Sì, sì Andrea, sì, dai, dai, 15 e 30, appettentate, vai Andrea, dai. Oh, dai, dai, 30 pari, state io. Bravo, bravo, bravo. 30, 40, 30, 40. Grazie. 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 parcellis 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 Alfonso, tira sempre le palline giù, tira giù per favore, sempre veloce. Alfonso, tira giù per favore, sempre veloce. Alfonso, tira giù per favore, sempre veloce, tira giù per favore. Tira giù per favore, sempre veloce. 30, 40, 30, forte. Grazie. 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 13, 40, 15, 40 Andrea Pellegrino 2 partite a 0 6-3, 6-3 6-3, 6-3